Arrediti, straniera! Non provateci, bastardi! Mi muovo! Sì, guardate, un nuovo piatto! Sgarbonizziamo! No, eccola! Siamo ragazzo, quella non vuole morire! Scendete la giù e ammazzatela! Arriva dove ci fai! Sto arrivando! Sono ferito! Ti ammazzo! Merda! Mori, dai! Ti ammazzo! Ti ammazzo! Ti ammazzo! Ti ammazzo! Ti ammazzo tutti! Lara! Sei viva! Per miracolo. E gli altri? Ancora prigionieri. Ma so dove li tengono. Sali quassù e andremo a salvarli. Non posso salire da qui. Ah, merda. Hanno una qualche diavoleria per spostare i carichi. Magari puoi usarla per arrivare dall'altra parte. Va bene. Sto arrivando. Sto arrivando. Sto arrivando. Sto arrivando. Sto arrivando. la straniera è qui, date l'allarme la straniera è la straniera la straniera è la straniera cambiamo posizione la straniera è la straniera è la straniera la straniera è la straniera il la straniera è la straniera la straniera è la straniera sono nella merda bene l'abbiamo accoppata andiamo mi muovo voglio venersi in bruciare proviamo da laggiù non ce la faccio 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 si Grazie a tutti. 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 Su, amico. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Faccio io. Grazie a tutti. Rot. Rot... ma lui... ... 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 facili. Ferma. Aspetta. Ce l'ho. Vai. Ferma. Aspetta. Aspetta. Lara. Via libera. Grazie per l'aiuto. Adesso siamo pari. Lara attenta. Che l'ammazzo. Arrenditi. Sono precipitati. Sono morta? Non so. Non vengono. Non pone resistenza. Ce ne sono troppi. Lara. Vattene da lì. Troppo. Vado dentro. Sicura di farcela a Lara? Li salverò e tornerò con loro. Lo prometto. Ciao. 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 Grazie.